dal gracile rametto d'uno spoglio nocciolo spiccò l'ardito volo d'un tratto un passerotto e tenne aperte l'ale tra i fiocchi della neve finché si posò lieve sul bianco davanzale indi bussò col becco ai vetri proprio come quel che chiede nel nome di dio solo il pansecco e gli furono davanti subito cinque visi cinque allegri sorrisi dieci sguardi esultanti così da quel mattino il povero uccellino sebbe invece del pane le miche quotidiane